Ciao ragazzi, oggi siamo in un posto diciamo mitico per quanto riguarda fare dell'attività outdoor nell'isola di Oahu, alle Hawaii, per intenderci dove c'è Honolulu, e siamo nella famosa scalinata. Più che scalinata è una vecchia ferrovia che risale alla seconda guerra mondiale e ci porterà su in alto perché c'è un cratere di un vulcano e diciamo questa scalinata si chiama Coco Head. Sono 1048 traversine diciamo della ferrovia, perché non sono dei veri e propri gradini, per cui diciamo che questa qui è stata una vacanza all'insegna delle scalinate. Abbiamo fatto quella di Santa Monica, 190 scalini, e questa direi che è veramente un challenge anche per me. Dicono che ci si mette più di un'ora a farla, perché i gradini non sono veri e propri gradini, ma sono delle traversine, diciamo, della ferrovia. Per cui ragazzi, ce la dobbiamo fare. Ragazzi, il cronome, la frequenza è già a 142 battiti. Alla faccia. Ragazzi, qua siamo in un punto un po' pesante, ma non tanto per la rapidità quanto perché, come potete vedere, tra una traversina e l'altra c'è un bel buco e sotto non c'è niente. Alla faccia della scalinata, ma noi ce la facciamo, dai. Porca troia. Good job. Affanculo. Go, please. Ok ragazzi, siamo alla fine della scalinata, sono passati 45 minuti, abbiamo fatto 2-3 stop, però non siamo ancora completamente al top della montagna. Andiamo.